Questi scalini, attento amore, fumavi 200.000 sigarette, a parte quello, quanto pianto per colpa tua, mamma mia, quanto mi mancavi, mazza che bella, mamma mia, e qui ci siamo dati, no, aspetta, qui, ci siamo dati il primo, qua, sul primo bacio, coperta blu, zucotto, blu, ce l'hai il zucotto? Tu, hai partito tutto da qua, mamma mia, al Paolo Clizia, bentornati a casa, noi abbiamo un sogno, noi abbiamo un sogno, mi permetto di sognare con voi, ci piacerebbe tanto che dopo due anni, e con Gabriele, che sta arrivando alla luce, vi ridonaste quel primissimo bacio d'amore. Non lo so. Ma io stasera sono emozionata come una bambina, te lo giuro, sto... Lo so. Un bacino. Aspetta, non vale, non vale. Aspetta. Va bene, rifacciamo la scena, ok. Ti facciamo, ciao. Con lo zucotto, bravo Paolo, sai. Eccoci, questo è il mio bacino. Volete mettervi sul puff? No, è un po' complicato. No, è un po' complicato.